Perfetto. Ok. Perfetto. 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 Bella fresca. Buongiorno. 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 Puongiorno. Buongiorno. Buongiorno. ma allora io posso salire di qua? mi controlli? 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 è Probably mi controlli? Tu scatti prés靂? non mi controlli? tutto il tetto! fuori fuori! fuori fuori! fuori fuori! fuori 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 fuori! appreciate this! being beautiful Bellissimo! Qui dietro! Qui dietro! Qui dietro! Tutti, tutti! Avanti, ancora! Avanti, ancora! No! Ripartiamo! Bene, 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 bene! Tutto posto! Bravo, Vio! Bravo! Grazie